Pace e bene a voi presenti e a quanti sono in collegamento televisivo con il santuario di San Leopoldo a Padova. Iniziamo la Santa Messa con il canto Gloria in excelsis Deo. A Betlemme di Giudea una gran luce si levò, nella notte sui pastori scese l'annuncio e si cantò. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo, il Dio della speranza che ci riempie di ogni gioia e pace nella fede, per la potenza dello Spirito Santo, sia con tutti voi. Fratelli e sorelle, all'inizio di questa celebrazione eucaristica, facendo memoria del Santissimo Nome di Gesù, invochiamo la misericordia di Dio, fonte di riconciliazione e di comunione. Signore, Re della pace, Kyrie eleison. Cristo, luce nelle tenebre, Christe eleison. Signore, immagine dell'uomo nuovo, Kyrie eleison. Dio onnipotente e misericordioso, abbia compassione di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. O Dio, nell'incarnazione del tuo Verbo hai posto il fondamento all'opera della salvezza del genere umano. Concedi la tua misericordia al popolo che la implora, perché tutti riconoscano che non c'è altro nome da invocare per essere salvati se non quello del tuo unico Figlio. Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dalla prima lettera di San Giovanni Apostolo. Figliuoli, se sapete che Dio è giusto, sappiate anche che chiunque opera la giustizia è stato generato da Lui. Vedete quale grande amore ci ha dato il Padre per essere chiamati figli di Dio, e lo siamo realmente. Per questo il mondo non ci conosce, perché non ha conosciuto Lui. Carissimi, noi fin d'ora siamo figli di Dio, ma ciò che saremo non è stato ancora rivelato.
Sappiamo però che quando Egli si sarà manifestato, noi saremo simili a Lui, perché lo vedremo così come Egli è. Chiunque ha questa speranza in Lui purifica se stesso come Egli è puro. Chiunque commette il peccato commette anche l'iniquità, perché il peccato è l'iniquità. Voi sapete che Egli si manifestò per togliere i peccati e che in Lui non vi è peccato. Chiunque rimane in Lui non pecca. Chiunque pecca non l'ha visto e non l'ha conosciuto. Parola di Dio. Rendiamo grazie. Tutta la terra ha veduto la salvezza del Signore. Tutta la terra ha veduto la salvezza del Signore. Cantate al Signore un canto nuovo, perché ha compiuto meraviglie, gli ha dato vittoria alla sua destra e il suo braccio santo. Tutta la terra ha veduto la salvezza del Signore. Tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro Dio. Acclami il Signore tutta la terra, gridate, esultate, cantate inni. Tutta la terra ha veduto la salvezza del Signore. Cantate inni al Signore con la cetra e al suono di strumenti a corde, con le trombe e al suono del corno. Acclamate davanti alla Re il Signore. Tutta la terra ha veduto la salvezza del Signore. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. A quanti lo hanno accolto ha dato il potere di diventare figli di Dio. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Giovanni, vedendo Gesù venire verso di lui, disse: Ecco l'agnello di Dio, colui che toglie il peccato del mondo. Egli è colui del quale ho detto: dopo di me viene un uomo che è avanti a me, perché era prima di me. Io non lo conoscevo, ma sono venuto a battezzare nell'acqua perché egli fosse manifestato a Israele. Giovanni testimoniò dicendo: Ho contemplato lo Spirito discendere come una colomba dal cielo e rimanere su di lui. Io non lo conoscevo, ma proprio colui che mi ha inviato a battezzare nell'acqua mi disse: colui sul quale vedrai discendere e rimanere lo Spirito è lui che battezza nello Spirito Santo. E io ho visto e ho testimoniato che questi è il Figlio di Dio. Parola del Signore. Siamo figli di Dio e lo siamo realmente, ci ha ricordato l'Apostolo San Giovanni nella prima lettura. Ovviamente per grazia, ma anche con la nostra collaborazione, una realtà in un progressivo divenire. Saremo simili a Lui perché lo vedremo come Egli è. Noi crediamo nel Signore Gesù senza averlo visto,
ma penso che tutta la nostra vita, dopo aver ricevuto l'annuncio di salvezza, aver accolto il Vangelo, i sacramenti dell'iniziazione cristiana, dovrebbe essere alimentata da questo desiderio profondo: vedere Dio, contemplare il volto del Signore. I santi hanno vissuto intensamente questo desiderio e questo stile di vita. Antonio di Padova ha cercato il Signore per tutta la sua vita, vedendolo in tutto il creato, ma soprattutto nelle persone da evangelizzare, in particolare nei poveri da aiutare, nelle vittime degli usurai, anche qui a Padova, da difendere contro i soprusi dei potenti, nei bisognosi materialmente e spiritualmente. E la sua appassionata ricerca per un dono straordinario del Signore è stata premiata quando al termine della vita lo ha contemplato faccia a faccia, ispirato dicendo: vedo il mio Signore. Signore, finalmente io ti vedo. Era un dono per gli ultimi istanti della sua vita, un preludio di quello che poi sarebbe successo per tutta l'eternità nell'aldilà. San Giovanni Battista ha indicato Gesù come l'agnello di Dio, colui che toglie il peccato del mondo. Con l'incarnazione Gesù è venuto ad abitare in mezzo a noi e al termine della sua vita ha fatto ritorno al Padre, inaugurando un modo diverso ma altrettanto reale di stare con noi. Ecco, io sono con voi tutti i giorni fino alla fine del mondo. Questo desiderio di vedere il Signore, allora Gesù ci dice che è reale e può essere soddisfatto nelle maniere con cui Lui si presenta, si fa vivo, reale in mezzo a noi. L'Eucaristia, i sacramenti, il sacramento della confessione, nella Chiesa, nostra Madre, nei compagni di viaggio che Egli si mette accanto, soprattutto negli ultimi, nei sofferenti e nei bisognosi. Egli sta con noi. Avere occhi per vederlo vuol dire anticipare quella visione gloriosa alla quale speriamo il Signore possa metterci al termine della nostra vita. E il suo nome rivelato dall'alto è duplice: Emanuele, che vuol dire Dio con noi, e Gesù, cioè Dio salva, Dio con noi e anche il Dio per noi, perché ci libera, ci salva dai nostri peccati. Celebriamo oggi la memoria del Santissimo Nome di Gesù. San Bernardino da Siena, frate francescano, grande divulgatore di questa devozione, nel 1400 diceva: il nome di Gesù racchiude ogni aspetto della sua vita, la povertà del presepio, il lavoro di falegname, la vita pubblica e itinerante lungo le vie della Palestina per annunciare il Regno, la sofferenza del Calvario, la gloria della risurrezione. Forse lo pronunciamo in maniera troppo veloce e anche un po' assente questo nome, eppure nel nome di Gesù i santi sapevano vedere tutta questa realtà. Gesù Cristo, luce dell'anima, porta della vita, nostra pace.
Pregate, fratelli e sorelle, perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Ti presentiamo, Padre, i doni che abbiamo ricevuto dalla tua bontà e ti preghiamo, tu che a Cristo, fatto obbediente fino alla morte, hai dato il nome che è fonte di salvezza, concedi a noi di essere sostenuti dalla sua potenza redentrice. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente giusto renderti grazie. È bello cantare la tua gloria, Padre Santo, unico Dio vivo e vero. Prima del tempo e in eterno tu sei, nel tuo regno di luce inaccessibile. Tu solo sei buono e fonte della vita e hai dato origine all'universo per effondere le tue benedizioni su tutte le creature e allietarle con gli splendori della tua luce. Schiere innumerevoli di angeli stanno davanti a te per servirti. Contemplano la gloria del tuo volto e giorno e notte cantano la tua lode. Insieme con loro anche noi, fatti voce di ogni creatura che è sotto il cielo, confessiamo il tuo nome ed esultanti cantiamo. Noi ti lodiamo, Padre Santo, per la tua grandezza. Tu hai fatto ogni cosa con sapienza e amore. Hai creato l'uomo a tua immagine. Alle sue mani hai affidato la cura del mondo intero, perché nell'obbedienza a te, unico Creatore, esercitasse la signoria su tutte le creature. E quando per la sua disobbedienza l'uomo perse la tua amicizia, tu non l'hai abbandonato in potere della morte, ma nella tua misericordia a tutti sei venuto incontro, perché coloro che ti cercano ti possano trovare. Molte volte hai offerto agli uomini la tua alleanza e per mezzo dei profeti hai insegnato a sperare nella salvezza. Padre Santo, hai tanto amato il mondo da mandare a noi nella pienezza dei tempi il tuo unigenito Figlio come Salvatore. Egli si è fatto uomo per opera dello Spirito Santo ed è nato dalla Vergine Maria. Ha condiviso in tutto, eccetto il peccato, la nostra condizione umana. Ai poveri annunciò il Vangelo di salvezza, la libertà ai prigionieri, agli afflitti la gioia. Per attuare il tuo disegno di redenzione, consegnò se stesso alla morte e risorgendo distrusse la morte e rinnovò la vita. E perché non vivessimo più per noi stessi, ma per Lui che è morto e risorto per noi, ha mandato, o Padre, lo Spirito Santo, primo dono ai credenti, a perfezionare la sua opera nel mondo e compiere ogni santificazione. Ora ti preghiamo, o Padre, venga il tuo Santo Spirito a santificare questi doni, perché diventino il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo, nella celebrazione di questo grande mistero che ci ha lasciato come alleanza eterna.
Egli, venuta l'ora di essere glorificato da te, Padre Santo, avendo amato i suoi che erano nel mondo, li amò sino alla fine. E mentre cenava con loro, prese il pane, pronunciò la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. In questo memoriale della nostra redenzione celebriamo, o Padre, la morte di Cristo, la sua discesa agli inferi, proclamiamo la sua risurrezione e ascensione al cielo, dove siede alla tua destra. E in attesa della sua venuta nella gloria, ti offriamo il suo corpo e il suo sangue, sacrificio a te gradito e fonte di salvezza per il mondo intero. Guarda con amore, o Dio, il sacrificio che tu stesso hai preparato per la tua Chiesa, e a tutti coloro che parteciperanno a quest'unico pane e a quest'unico calice, concedi che, riuniti in un solo corpo dallo Spirito Santo, diventino offerta viva in Cristo a lode della tua gloria. Ora, Padre, ricordati di tutti quelli per i quali noi ti offriamo questo sacrificio, del tuo servo e nostro Papa Francesco, del nostro Vescovo Claudio, dell'Ordine Episcopale, dei presbiteri, dei diaconi, di coloro che si uniscono alla nostra offerta, di quanti sono qui riuniti nell'intero popolo e di tutti quelli che ti cercano con cuore sincero. Ricordati anche di coloro che sono morti nella pace del tuo Cristo, di Antonia, Elisa e Guido, e di tutti i defunti dei quali tu solo hai conosciuto la fede. Padre misericordioso, concedi a tutti noi, tuoi figli, di ottenere con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, i Santi, l'eredità eterna nel tuo regno, dove con tutte le creature, liberate dalla corruzione del peccato e della morte, canteremo la tua gloria in Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tu, o Dio, doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo ed in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Con il dono dello Spirito Santo ci è lecito rivolgerci a Dio chiamandolo Padre, anzi Abba, Papà, con questa consapevolezza e con il desiderio di crescere sempre di più nella tensione verso la contemplazione del suo volto, diciamo insieme: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni
e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma la fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non son degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Comunione spirituale. Gesù mio, credo che tu sei presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e desidero essere in comunione con te. Non potendo ora riceverti sacramentalmente, ti prego, vieni spiritualmente nel mio cuore. Santifica la mia anima, custodisci il mio corpo e fa che, nutrito di te, spiritualmente possa compiere con amore la tua volontà e che niente possa mai separarmi dal tuo amore. Amen. Questo è il mio comandamento, che vi amiate come io ho amato voi. Questo è il mio comandamento, che vi amiate come io ho amato voi.
Preghiamo. O Signore, la partecipazione al sacrificio a Te offerto nella memoria del nome di Gesù infonda in noi l'abbondanza della Tua grazia, perché possiamo rallegrarci che anche i nostri nomi sono scritti nei cieli, per Cristo nostro Signore. O Dio nostro Padre, in Cristo tuo Figlio, morto e risorto, hai redento ogni nostro dolore e hai voluto San Leopoldo paterna presenza di consolazione. Infondi nelle nostre anime la certezza della tua presenza e del tuo aiuto. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. La messa è finita, nel nome del Signore andate in pace. Nome dolcissimo 160.